La città di Napoli alla signora Antonella Leardi nel commosso ricordo del figlio Ciro Esposito in memoria del suo valoroso atto civile ed insegno di profonda gratitudine e ammirazione per il suo coraggio e la sua determinazione contro la violenza per mantenere alta la bandiera dello sport in nome della pace, della gioia e dell'amore. 25 luglio 2014, signor. Grazie.